Robin Hood. C'era una volta un principe di nome Giovanni. Viveva in un grande castello pieno di sacchi d'oro. Il principe Giovanni non si separava mai dal suo oro e desiderava possederne sempre di più. Una volta chiamò lo sceriffo e gli disse: "I poveri hanno ancora qualche monetina. Ebbene, voglio che me le diano tutte." I poveri dovettero consegnare allo sceriffo fino all'ultima monetina. Ora non avevano neanche di che comperarsi il pane. I poveri però avevano due grandi amici. Si chiamavano Robin Hood e Little John e vivevano nella foresta di Sherwood. Robin e Little John una notte entrarono di nascosto nel castello, presero qualche sacco d'oro, poi scapparono via. Distribuirono tutto ai poveri, che poterono comperarsi da mangiare. Il principe era furibondo, saltava su e giù dal trono, sbatteva su e giù dal trono. Chiamò lo sceriffo e i suoi sbirri e ordinò: "I briganti mi hanno portato via il mio oro, dovete arrestarli." Lo sceriffo e i suoi sbirri setacciarono la foresta. Robin Hood e Little John, però, la conoscevano meglio di loro e non si fecero trovare. Un giorno Robin e Little John stavano nascosti in un cespuglio, quando videro passare la carrozza reale. "È il principe Giovanni," disse Little John. "Porta a spasso il suo oro," esclamò Robin. I due amici corsero dove tenevano un baule di vestiti. "Presto," gridò Robin, "vestiamoci da zingare. Andremo dal principe a predirgli la buona sorte." Little John indossò un vestito rosso e una parrucca gialla. Robin indossò un vestito turchino e una parrucca nera. Poi presero una scorciatoia per raggiungere la carrozza del principe. La carrozza reale stava attraversando il bosco. Gli elefanti reali tiravano la carrozza reale, i rinoceronti reali portavano la cassaforte reale. Nella carrozza c'era il principe Giovanni con il suo ministro, Sir Bis. Il principe giocava con le monete d'oro. Chiese a Sir Bis: "Sai che cosa ottengo derubando i poveri?" "Ditemi, ditemi, Altezza," esclamò Sir Bis. "Divento molto ricco," rispose il principe. "Oltre che ricco, siete anche bello," fece Sir Bis. "Guardatevi allo specchio." "È vero," gongolò il principe. "Ho una faccia davvero reale." Proprio allora qualcuno gridò il suo nome: "Principe Giovanni!" Il principe e Sir Bis mesero fuori la testa. "Oh, due zingare," disse il principe, "predicono il futuro." "E se fossero briganti?" bisbigliò Sir Bis. "Briganti," replicò il principe. "Non vedi? Sono donne, hanno le sottane." Poi ordinò al cocchiere: "Ferma la carrozza." "Altezza reale," disse Robin Zingare, "sappiamo fare cose sorprendenti. Possiamo leggervi la mano?" "Sì," disse il principe. Poi aggiunse con sussiego: "Vi concedo di baciarmi la mano." Robin Zingara baciò la mano reale e così facendo si portò via un anello. Sir Bis lo vide. "Altezza,"
pazza! Sibilò Sirbis. Quella... Zitto! Strillò il principe. Mi fa il solletico negli orecchi. Anche Little John baciò la mano del principe. Così sparirono altri due anelli. Little John guardò Sirbis e sogghignò. Sirbis vide i due anelli tra i denti della falsa zingara. Altezza, sibilò Sirbis. Quella sì. Basta, gridò il principe. Devi piantarla di farmi il solletico negli orecchi. Afferrò Sirbis per il collo. Ti faccio ben smettere io, gridò. Fece un nodo di Sirbis e lo ficcò dentro un cestino. Mi hai proprio seccato, disse. Robin Zingara entrò nella carrozza reale. Chiudete gli occhi, altezza, disse. Ora chiamo gli spiriti. Santo cielo, esclamò il principe e chiuse gli occhi. Spiriti, venite, gridò Robin. Fuori Little John era pronto con un pallone legato a un bastone. Il pallone era pieno di lucciole. Non appena Robin chiamò gli spiriti, Little John ficcò un pallone nella carrozza. Ecco gli spiriti, esclamò Robin. Sono dentro una sfera magica. Il principe Giovanni aprì gli occhi e disse: A me sembra un pallone qualsiasi. No, no, replicò Robin. È una sfera magica. Vedo una faccia. È la mia? Chiese il principe. È una faccia reale, disse Robin. È una faccia gentile. È intelligente. Il principe gridò: È proprio la mia! Avete presto una grande fortuna, disse Robin, e intanto prese un sacco d'oro. Davvero? Lo speravo proprio, esclamò il principe. E dopo? Robin buttò il sacco fuori dal finestrino. Little John era molto occupato. Stava togliendo il coprimozzo d'oro dalle ruote. I rinoceronti stavano facendo un sonnellino. Tenevano sulle spalle la cassaforte reale. Little John fece un buco nella cassaforte. I rinoceronti continuarono a russare. Ron, ron, ron. Little John mise un sacco sotto il buco. Tac, tac, tac. Le monete cominciarono a cadere nel sacco. Ron, ron, ron. I rinoceronti continuavano a russare. Finalmente Robin saltò fuori dalla carrozza. Aveva due sacchi d'oro e anche i vestiti del principe. Dentro la carrozza il principe aprì gli occhi. Non vide più i sacchi d'oro, né i suoi preziosi anelli, né i suoi vestiti di velluto e nemmeno la zingara della buona fortuna. Spalancò la tenda della carrozza e gridò: Mi hanno portato via tutto! Infatti era rimasto con le sole mutande reali. Gli urli del principe spaventarono gli elefanti, che presero a correre all'impazzata, tirandosi dietro la carrozza. Ma le ruote senza coprimozzo si staccarono. La carrozza si schiantò al suolo. Il principe e Sirbis volarono dal finestrino. Finirono tutti e due nel fango con uno sciac molto poco reale. Ebbene, sibilò Sirbis, l'avevo detto io. Il principe tornò al castello, chiamò subito lo sceriffo e disse: Quei due briganti devono essere arrestati. «È difficile», rispose lo sceriffo. «Sono amici dei poveri e tutti li aiutano». «E invece nessuno aiuta me!» gridò furioso il principe. «Bei sudditi ho!»
Robin Hood e Little John intanto avevano dato tutto ai poveri ed erano tornati nella foresta. Siamo dei banditi molto strani noi, disse Little John. Rubiamo sacchi d'oro e non abbiamo mai un centesimo. Che te ne faresti? Replicò Robin. Nella foresta non ci sono negozi. E i due amici risero soddisfatti.